una canzone, la sento spesso per televisione, si canta quando siamo in compagnia, mette nel cuore un tocco di magia. Chissà se la cantassimo un po' tutti, grandi, piccini, vecchi, belli, brutti. La vita in fin dei conti è una canzone, le strofe, il ritornello e il tormentone. Pa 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 paci d'amore, stelle nel cielo, senti il calore, mille voci nel cuore. Pa pa paci d'amore, boccuccia socchiusa, arcobaleni e mille cuori sereni. Luna di maggio, dai forza, coraggio, l'estate che arriva, si balla in villaggio. Pa pa paci d'amore, che sanno di sale, sole che scotta e ti prendi una cotta. Oh, oh, baci, baci, mille voci. Oh, oh, baci, baci. È bella questa nota d'allegria, ci fa sentire tutti in sintonia. La rondine, il balcone, il vino buono, nessuno deve stare sottotono. Nel mondo c'è chi scende, c'è chi sale, ma l'importante è prendere le scale. Ma adesso ferma il treno alla stazione, cantiamo in coro, questa è la canzone. Oh, oh, baci, baci, mille voci. Oh, oh, baci d'amore, mille voci nel cuore. Ah, che bella gente! Buonasera a tutti, buonasera, ciao ragazzi. Ciao Come Gianni! state? Ciao. Come stai? Come Ma dove sta, state? maestro? Dove Come siete sta? stato fino adesso? Ma voi siete matti, ma voi siete due Gianni, no tre Oggi siamo Gianni. stati in spiaggia, sì, fino alle 6:30 di stasera. Ma infatti sei nerissimo Gianni, È passato, guarda. è passato pure quello che diceva 100 lire la pallina con la quale si indovina. È passato. Sempre quello. Sempre lui. sempre Terza lui. puntata di Mille Voci edizione 2013, un ringraziamento al Satiricon di Aprilia e un saluto al nostro regista Gianni E a Turco. tutto lo staff e tutti i tecnici. Ciao a Certo, tutti, e ciao. poi guarda un po' chi c'è qui, guardate, il maestro Alberto Cali. Ho trovato la scaletta. Bravo, io vado a prendere la mia, Allora, partiamo con tanti artisti, grandi successi questa sera, E ospiti di delle oggi, di ieri e di domani. Anna Calemme. Vieni Anna. E arriva Giovanna. Antonio Gallivano. Un nuovo amico di Mille Voci, Biagio Miraglia. Piaccio, dove sei? Artibanò. Artigiano, amico mio, amico mio. Amico tuo? Amico mio. Anche questo è amico nostro ed è Franco Rizzo. Eccolo. Un gruppo storico degli anni 70, i Romans. Bravi Romance. E dopo i Romance arriva Umberto Napolitano. Umberto Napolitano, altro amico mio. E adesso andiamo tutti nel giardino, il giardino dei semplici. Ma perché semplici? Sono semplici, sono dei ragazzi. Eccoli. Ciao ragazzi. Sempre sorridenti. Che ragazzi, che ragazzi. E poi ci sono altre sorprese, ma noi non possiamo dire nulla, vero Gianni? State con noi, no. state con noi, sarà una puntata speriamo, Spumeggiante. spumeggiante, ricca di canzoni, mille voci. Nel cuore. Adesso partiamo con una grande cantante in quel di Napoli. Napoli è sempre presente. dillo, Cosa dillo. c'è? No. Avevo la No, cosa. mi è venuto da dire mille voci, non mille noci come vabbè, no, Che hai bevuto, mille già? noci. Siamo stati a fare un coro in spiaggia prima. Voi non avete preso la bronzatura, avete preso un'insolazione. Bravo, davanti al falò ci siamo bruciati. Ok. proprio. Partiamo con Partiamo. la tua Napoli. Con la mia Napoli, sì. Una rappresentante meravigliosa di Napoli, Anna Calemme. Anna Calemme. Ciao Anna. Annina, come stai? Sempre bellissima. Ciao Anna, con questi occhi azzurri meravigliosi. Guarda che Ciao. Gianni poi è invidioso se non lo baci. Ecco. Ecco,
Mettiti qua, microfono, ti tu- regalo il Buonasera microfono a perché mi hai tutti. baciato. Come stai? Bene, grazie. Tutto bene? Tutto bene, L'estate grazie. mi hai detto prima in camerino che sta andando alla grande. Alla grande, sì, tanti progetti, tante belle sorprese. Eh sì, perché mi piace fare le sorprese. Anche a noi piace, ogni tanto però non sempre vengono, sai, il famoso detto, la giambella non viene sempre con il buco, però Ma ci noi proviamo. cerchiamo. Ci proviamo, Ci dai. proviamo. Cosa ci canti questa sera? Una canzone straordinaria del repertorio classico napoletano. Prima si parlava di passione, e allora Certo. passione. Anna Calenda. Passione! Più lontana tu stai, più vicina ti sento. Chissà che sto momento tu che pensi, che fai. Tu mi senti bene, tu volene che dolce. Come prese sta croce che trascina per te. Ti voglio, ti penso, ti chiama, ti vedo, ti sento, ti sogno. E nanna ci piensa che nanna che stucchia non panna che pace trovare. E cammina, cammina, ma non sa già dove va. E sto sempre ubriaca e non bevo mai vino. Oggi fatto nuda a Madonna da neve. Se mi passa sta freva, ora parla la donna. Ti voglio, ti penso, ti chiama, ti vedo, ti sento, ti sogno. E nanna ci pensa che nanna che stucchia non parla che pace. Nanna ci piensa che nanna che stucchia non panna che pace Chi è che ha suonato la chitarra? C'è una bella chitarra in questo finale. Fimiani, Lo vedi? il maestro Lo Fimiani. vedi che si sente, la classe vedi. non è acqua. Grazie del microfono. Grazie a voi. Ci Ciao vediamo più Anna, tardi. alla prossima. Ciao. A più tardi. No, per il gran Alla finale, prossima. ci vediamo nel gran finale.
E ora abbiamo una nostra affezionata, una affezionata che si chiama Giovanna. Hola Giovanna! Giovanna! Come stai, bella? Ciao. È Una tutto un canzone fatto, che io- diventa quasi un fatto sessuale. Il microfono. Ho chiesto io di cantare questa canzone. Esatto, perché Io mi sono innamorato con questa canzone. attraverso questa canzone, solo innamorato. Lei ricordava il suo ex e io invece ho trovato la tua. Hai trovato la... Hai capito? Che combinato, Vedi, che Giovanna, che combinato. combinato. Tu involontariamente le cantate, Ma tu lo sai C'è che io ti lavorato. sto facendo una corte silenziosa. Tengo la mano a lui, No, ma a ma- te faccio la corte. Madonna. Perché io devo cantare una canzone con te. Va buono, lo faremo sicuramente lo faremo. Allora adesso dedichiamo al nostro amico e anche ai nostri amici a casa il mio ex. Il mio ex. Il mio Grazie. ex Giovanna. Grazie. Ho incontrato il mio ex per la strada per caso stasera. Siamo andati così in un caffè e mi ha offerto da bere. È incredibile come è rimasto il solito pazzo con l'aria innocente, mentre io ero calma di fuori e tremavo di dentro. Un bagaglio di tanti segreti e di vecchi discorsi ci faceva sembrare due complici buffi un po' persi. Lui mi ha chiesto di te, poi mi ha detto che adesso ha una donna che ama e gli piace e che in fondo fra tanti problemi è un uomo felice. Sai, non so che cosa sia, forse un po' di gelosia, ma mi spiace saperlo felice anche senza di me. Sai, non so che cosa sia, forse penso era mio, ma mi spiace sapere che vive anche senza di me. Era strano però rivederlo così da vicino, in quegli occhi che io volevo per il mio bambino. Lui parlava e parlava e ridevo, e così per un attimo è quasi sembrato che fra noi tutto il tempo non fosse davvero passato. Quando poi me ne son resa conto mi son spaventata, e così l'ho lasciato di colpo e son quasi fuggita. Ed ho fatto la strada di corsa per chiederti aiuto, per stringerti a me, e mi dico ti amo, non amo che te. Sai, non so che cosa sia, forse un po' di gelosia, ma mi spiace saperlo felice anche senza di me. Sai, non so che cosa sia, forse penso era mio, ma mi spiace sapere che vive anche senza di me.
Ha un testo che sembra attualissimo, è sempre di moda. È vero, è vero. Pensa che questa canzone c'ha ormai 34 anni. Ammazza. Ero appena nata. Se li porta benissimo. Grazie, Giovanna. Grazie ragazzi. Ciao Giovanna, a dopo. Ciao, per il gran finale ci vediamo dopo. Oh, arriva Antonio Gallivano. No, l'ho detto un po' all'accento napoletano, però. Antonio. Lui ha fatto un viaggio molto lungo. Prego, buonasera. Buonasera. Come stai? Buonasera Antonio. Ti devo alzare l'aste? Sta. Facciamo un applauso più. Ragazzi, arriva da Bruxelles. Da Bruxelles. Come va la vita lassù a Bruxelles? In montagna. Bene, per il momento tutto Si ok. canta, si suona, si fa concerti, si fa musica, si cantano anche le canzoni italiane. L'importante è sempre cantare con il cuore. Bravo, esatto. E siamo sempre E occupati. poi soprattutto le canzoni italiane si cantano da Sì, questa Tu sì, fai sì, concerti anche- sempre con le canzoni italiane o no? Canzoni francesi, francesi. anche il repertorio di Casting Paris-Mail, che è il nostro... Questa sera per il pubblico di Mille Voci hai scelto Settembre? Viene settembre. Ah, Viene settembre. Viene settembre. Il tuo Una produttore musica- Artibanò si è sbagliato il titolo, ma me l'ha dato Viene settembre. Viene settembre. Antonio Gallivano! Grazie. Ti vorrei, ma non so dove sei e sto qui a cercare te. Quanto ho pianto lo sai, ma non so come mai sento un vuoto dentro me. Ma quando viene settembre e che ripenso alla mia vita, mi ritorna in mente momenti al mare sulla riva, ricordando i giochi che facevamo sotto il sole. Oggi sono solo, sto sulla spiaggia mentre piove. Ti vorrei, è vietato lo sai, il mio cuore è già preso ormai. Ti vorrei, l'ho promesso anche a lei, non potrò mai tradirla, sai. Ma quando viene settembre e che ripenso alla mia vita, sento le tue labbra che io sfioravo con le dita, stesi sulla spiaggia, un velo bianco ci ricopre,
Grazie. Che Grande violino, Antonio Gianni. Calivano, bravo, Che bravo. violino. Ti fai trasportare dalla musica. Complimenti. Grazie. Allora, Bravo Antonio. a dopo. Gianni, Bene. tocca a te. Tocca a me. Il microfono ti va bene questo? No, sono uno io. Ah, che- Gianni! Vedi, abbiamo microfoni che spuntano da tutte le parti. La canzone di oggi per il pubblico di Mille Voci. Manuela. Ah, un grande successo. Tutte le Signori, Manuele andranno a prendersi questa dedica qua. un grande applauso che non ha bisogno. Grande qua. Gianni Nazzaro, Manuela. L'asta la portone. Se di notte cerchi amore, c'è una donna sola che lo fa, Manuela. La sua vita in una stanza dove l'innocenza non entrò, Manuela. Lei non dice mai parole, odia il vento, il sole e così, Manuela. Occhi grandi come il mare, prendere o lasciare, questo è lei, Manuela. E se ho un appuntamento, io non penso ad altro perché lei, Manuela, è una parte di infinito, perché solo io ho capito la dolcezza dei suoi baci e l'amore immenso che mi dà, Manuela. E così la mia avventura, da principio un gioco, ora è lei, Manuela. Solo vivo, solo penso, solo so che esisto se c'è lei, Manuela. E se ho un appuntamento, io non penso ad altro perché lei, Manuela, è una parte di infinito, perché solo io ho capito la dolcezza dei suoi baci e l'amore immenso che mi dà, Manuela. È una parte di infinito, perché solo io ho capito la lussuria de sospeso e l'amore immenso che mi dà, Carmela. Bravo Gaglione, Manuela. Canta besto potente in me, ma canta besto potente in me. Si dice il nostro. No, e poi è una cosa affettuosa. Stasera abbiamo tra gli ospiti molti napoletani. Sì. Allora, adesso arriva una brasiliana. Yes. Una Maria scandalosa che ci racconterà la sua storia attraverso questa canzoncina. Signori, Stefania Cento Brasilera! È lei la colpevole! Maria escandalosa, desde criança sempre deu a olhar o céu. Na escola não dava bola, sua pressão que na era da liceu. Depois a Maria cresceu, juízo que bom encolheu. E a Maria escandalosa é muito prosa, é
mentirosa ma sei gustosa. María es escandalosa, desde crianza sempre debo andar estar. Na escola não dava bola, só aprecio que na era da liceu. Depois a Maria cresceu, juízo que bom me encolheu. E a Maria escandalosa é muito prosa, é mentirosa mas é gostosa. Hoje não sabe nada di storia e geografia, ma c'è corpo di sceria da aula in anatomia. María es escandalosa, desde crianza sempre debo andar estar. Na escola não dava bola, só aprecio que na era da liceu. Depois a Maria cresceu, juízo que bom me encolheu. E a Maria escandalosa é muito prosa, é mentirosa mas é gostosa, mas é gostosa. La nostra Stefania 100 Brasileira! Vieni. Allora, Vado! no, stai qua, dobbiamo... Ma così! Perché questa canzone? Questa canzone è dedicata a Giseli, che sarebbe, qui ci vuole l'applauso perché è la moglie di Gianni Turco. E pensate, Gianni, come l'ho interpretata la canzone? Dimmi la verità. Gianni? Vabbè. Gianni Turco? Sì. È morto? No, non è morto. Sta ridendo. Ascolta, dimmi. Sono commosso. Perché? Perché è normale. No, adesso spieghiamo, Gianni. Molto bene. Ti ringrazio, ma guarda che il merito non è solo mio, perché la magia a livello musicale l'ha fatta Gianni Drudi, per cui l'applauso l'ha fatta Gianni, perché pensate... Ho voluto fare con la collaborazione di Stefania e di Gianni, ho voluto fare un omaggio alla Wilma Palmer. Zia di Giseli. Esatto. Applauso. Evviva. Non è più in vita. Lo so. La rifacciamo in un'altra puntata di questa edizione. Vado a rendermi Stefania 100 presentatrice, ciao. Ciao, il microfono, grazie. Ah, è vero. Ok. Vieni Gianni, presentiamo un altro che per la prima volta arriva a 1000 voci, si chiama Biagio Miraglia. Biagio Miraglia, dove sei? Una new entry. Come Grande stai? Biagio. Come stai? Buonasera, sto bene. Oh, vestito di nero, Sì. elegantissimo. Mi fa sembrare più magro, capito? Sì. Che ti Allora, sembra tu fai questo? Ti serate- piace questo clima nostro, sì, di questa bello. famigliola canora? Un ti bel piace? clima, mi piace, Meno sì. male. Di Gianni. No, volevo chiederti le tue serate, come va l'estate, che tu L'estate- spazi dal Piemonte alla Calabria, A Basilicata. a Basilicata. Basilicata. Va Che bene, va tu bene. sei esattamente di... Io sono di Pisticci, Basilicata. E quindi fai serate... Pisticci, Però ci ho vivo- lavorato, sai a Pisticci io, sì. Vivo però a Torino, in Val di Susa. Ah, in Val di Susa stai. Nativo dell'Emilia Romagna. E che cosa ci canti? Cosa ci canti stasera? Una canzone scritta dal grande Gianni Drudi, Alice. Alice vuole il titolo Alice esatto, che sarà inserito in una compilation dell'estate con Comore Panna. Signori, Biagio Miraglia. Alice vuoi? Grazie. Alice si filava chilometri di zucchero sulla statale 9 al bivio di Forlì. Nemmeno si sognava per un futuro vivido la vita che era cimola nel fondere Tigri. Il traffico rombava sui limiti di un brivido come le gita di Imola o poco giù di lì. Alice vuole chiudere, sgommare via per Modena, puntare per l'America, ma poi svernare in Africa. Alice vuole vivere la vita che ti ossigena, con emozione raffica nell'anima che luccica.
metri di schicchero sulla statale 9 al bivio di Forlì. Il tempo se ne andava più in là d'un cielo livido con nulla che ti stimola, neppure la pipì. Il traffico rompava sui limiti di un brivido come le città di Imola o poco giù di lì. Alice vuole chiudere, sgommare via per Modena, puntare sull'America, ma poi svernare in Africa. Alice vuole vivere la vita che ti ossigena, con emozione raffica nell'anima che luccica. Alice vede crescere l'amore dentro sé. Nessuno più che dice le dolci lune di Alice, poiché quella felice, felice se ne va. Alice vuole chiudere, sgommare via per Modena, puntare sull'America, ma poi svernare in Africa. Alice vuole vivere la vita che ti ossigena, con emozione raffica nell'anima che luccica. Alice vede crescere l'amore dentro sé. Na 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 na. Alice vuole vivere la vita che ti ossigena, con emozione raffica nell'anima che luccica. Alice vede crescere l'amore dentro sé. L'amore dentro sé. Grazie. Bravo! Grazie. Bravo Biagio. Grazie del telefono. No, ci tenevo a dire una cosa, Biagio, sai che adesso ci sono questi social network, si dice così? Allora si arriva un po' dappertutto, no Gianni? E lui era al corrente di questa edizione, insomma, dell'esperienza Mille Voci, voleva partecipare, no? In qualche modo, allora io ho detto, ascolta, ma tu adesso innanzitutto fai presente questo tuo interessamento al regista, che è il patron di Mille Voci, poi ti metto in contatto con Gianni Trudi, il nostro direttore artistico, che ti darà... lui è il direttore artistico, che dobbiamo fare? Che gli ha affidato delle canzoni ottimali. Come ti trovi qui con noi? Bene. Bene? Benvenuto nella nostra famiglia. Benvenuto Biagio. Ciao Biagio. Adagio. E adesso è la volta di Artibano. Artibano, eccolo qua, il vulcano. Questo è proprio un vulcano. È un vulcano, non si dà mai la schiena. No, non è che lui ama quello che fa e ci crede, questa è la cosa importante. Meglio essere pazzo e con la gioia che essere normale con la tristezza. Questo sono d'accordo anch'io. En français, ça veut dire il vaut mieux être fou et heureux que d'être malheureux e super malheureux avec une tête comme ça. È troppo difficile però, arrivano così. No, ma l'ha detta prima in italiano. Sì, ho capito, però. Sei italiano? Io ho studiato francese, però sai che tu hai un francese molto particolare. Ah, français de français. Il vaut mieux être fou Mais et heureux. j'ai étudié les français à l'école, petit. Alla scuola, non deve alla scuola, sopra la terra, sopra la terra. Sopra la terra, sopra il terrain, sul terrain. Sul terreno. Lo so. Merci. 4 tavoli in croce in questo caso. Esatto, ascoltami 4 Artibano. marmi in croce, perché questo è marmo. Che cosa ci fai ascoltare questa sera? Oggi è la stessa canzone che ieri, ma non è la stessa arrangiamento. Sì, è vero. Allora, l'ho ricantato in una maniera differente perché se devant un miroir davanti al mio specchio, Ok. al posto di mettere violino ho messo chitarra. È una versione, un arrangiamento diverso. Voilà. Per passare il mio tema, come dice il signore Gianni Nazar. Va bene. Voglio ringraziare 2 minuti. Sì. Abbiamo passato un momento formidabile con Gianni Nazar È vero, e è il vero. romanzo Daniele. Sono contento, Enzo.
e il batterista, non solo il suo nome, comunque ieri abbiamo passato un 4 d'oro. Una bellissima serata, è vero. Abbiamo parlato bene. Ah sì, meglio. C'è molta gente che si crede già alla montagna, non sanno che sono sotto la montagna. Ma lasciaglielo credere, Artibanò, dai. Pesa. È il tuo momento, Artibanò! Merci. La canzone? Se devant mon miroir, davanti al mio specchio. Davanti al mio specchio. C'est devant ce miroir que finissent nos jours. C'est devant ce miroir que je découvre la vie. C'est quand la nuit est noire que je parle d'amour en susurrant l'espoir de rester réunis. C'est devant ce miroir que je découvre mon corps. C'est devant ce miroir que se joue mon sort. Je me regarde, me dis qu'à moi-même je suffis devant ce miroir qui m'attend. J'ai brisé ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, maîtriser mon destin. Jamais plus ce miroir ne verra mon plaisir. C'est devant ce miroir que je pleure mon image. C'est devant ce miroir que je me vois vieillir. Toutes ces nuits à la recherche pour me suer de soupirs. C'est devant ce miroir que j'ose en solitaire. C'est devant ce miroir que je me fais plaisir. Non coupable de savoir qu'il mine le soir un corps qui va jouir. Je vais briser ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, maîtriser mon destin. Jamais plus ce miroir ne verra mon plaisir. J'ai brisé ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, enchaîner mon destin. J'y rencontrerai ce soir la femme de mes désirs. Il n'y a plus de miroir, mais il me reste des images. Il n'y a plus de miroir, il me reste que des soupirs. C'est quand la nuit est noire que bien loin d'être sage, deux corps vont se saouler de plaisir. Il n'y a plus de miroir où je me voyais vieillir. Il n'y a plus de miroir où je me voyais mourir. Aujourd'hui je vois mon reflet dans les yeux de la femme de mes désirs. Je vais briser ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, maîtriser mon destin. Jamais plus ce miroir ne verra mon plaisir. J'ai brisé ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, enchaîner mon destin. J'ai rencontré ce soir la femme de mes désirs. Ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, maîtriser mon destin. Jamais plus ce miroir ne verra mon plaisir. J'ai brisé ce miroir qui du soir au matin, témoin sans parole, enchaîner mon destin. J'y rencontrerai ce soir la femme de mes désirs. Artibanò. Bello questo arrangiamento, bello. Veramente ma bello. tu non sbagli mai, sei un musicista. Gianni Turco? Gianni Turco? Facciamo una sorpresa, mi segui un po', mi segui su. Mi segui? Tranquillo. Segui Artibanò. Mi segui? Ti segue. Ha una sportina della spesa con dentro qualcosa? Vorrei fare un regalo al nostro amico Daniele di Romanzo. Vieni vicino a me, vieni. Daniele dei Romance. Ah, dei Romance. Fa 2 anni che ascolta di me,
dirmi il riso qui, non ce n'è molto qui, non posso Sì, ma fare scusa, niente col riso. ma no, ma scusa. Ti offro un chilo di riso. No, venite qua un attimo Per un però. mese Vieni stai qua, a posto. ma no. Voglio vedere, a parte che in televisione non si fa mai vedere la marca. No. Però tu, venendo dal Belgio, perdonami, no, non posso far vedere la marca, non si può. Non si può. Venendo dal Belgio, potevi avere almeno l'accortezza di portare un riso belga. Non c'è il riso belgo. Non c'è? Il cinese mangia la carne e noi fra poco. Perché questo proprio è... Se non c'è comunicazione non si può fare la realizzazione. Il cinese mangia la carne e noi fra poco mangiamo il riso. Potevi avere l'accortezza di portare dei buoni dolci dal Belgio. L'anno che viene, 2014, facciamo una bella festa e ti porti pasticcerie belge. Evviva! Merci a voi, grazie a voi tutti perché abbiamo finito. Merci a voi, Gianni. Vorrei ringraziare tutti i cameraman, tecnico, luce, e c'ha ragione, se non c'è Gianni Turco, senza complimenti, perché Gianni è Gianni, Arti. Grazie a tutte le equipe perché senza loro noi non siamo niente pure. Grazie. Archivano, vieni, porta non farlo vedere. Vieni Gianni che andiamo dal nostro Alberto Calì. Maestro, Alberto Calì. Applauso al maestro Calì. Con cosa ci delizia, maestro? Io poi preparo un brano e scelgo l'altro che non potevo fare. È sempre così, su. Vabbè, allora questo è un altro brano che ho scritto, Ti perdo. No. Fatto per pianoforte e orchestra più il coro 4+4. E dov'è il coro? Non c'è, l'orchestra Immaginarlo. è un solo elemento, il pianoforte. Silenzio, attenzione, un momento di spessore. Due storie che si incontrano per poche ore e poi si separano per sempre, forse. Forse, non si sa mai. Calì, ti perdo. Dai. Quanto costa un amore per un giorno di più, come un battito d'ali, come il nome di lei, per riuscire a dormire quando il sonno non c'è ed hai voglia di amare. Te ne vai, ti perdo in fondo, non ti ho avuto mai. Ti perdo mentre so che non potrei andare avanti se non ci sarai. Te ne vai, in fondo so che non lo vuoi. Ti perdo perché non ritornerai. Se ritornassi indietro cambierei. Quanto costa un amore per un giorno di più? Pagherei tutto insieme, più di quello che ho, per lasciarsi un po' andare, per sentirsi più su, dove puoi respirare. Te ne vai, ti perdo in fondo, so che non lo vuoi. Ti perdo mentre so che non potrei andare avanti se non ci sarai. Ci sarai nelle mie notti, mi sorprenderai, stringendomi più forte, resterai nei miei silenzi quando canterò. Te ne vai, ti perdo in fondo, non
sì, Bella. è una bella canzone. Veramente bella. Fatto perché... Senti il regista, senti. Senti il regista. Bravo Cali! Sei una sorpresa! No, è una conferma, Un autore dai, in vendita, Gianni. io aspetto qualcuno che canti queste canzoni. Io mi metto in qualcuno fila, già eh. c'è, qualcuno Qualcuna già c'è. Ci sono delle sorprese in serbo meravigliose. Che viene poi adesso? Ed è la volta di un artista che arriva dalla Germania. da München. Speaking Deutsch? No. Ah, io sì. Sì. Franco Rizzo! Eccolo qua! Da München, vero? Ja. Buonasera a tutti. Guten Abend, guten Abend. Guten Abend. Guten Abend. Ich spreche kein Italienisch. Wie macht Ho man mangiato bene questa sera. Io devo tradurre. Ma che traduce che tu non lo sai il tedesco? Ein Moment, bitte. Nochmal. Sì. Lo dici di nuovo, non ho capito. No, ho mangiato, c'è il traduttore sopra? Ho mangiato bene questa sera perché è andato a cena con la sua amica qui al pesce vicino a Ranzi. Allora, capisci l'italiano anche se non lo No, parli? non capisci non lo l'italiano, capisci. poco. Scusa, magari così metto alla prova il maestro Drudi se è in grado di tradurre questo. Lo capisci un pochino? C'è il traduttore sopra, ok. Ok. Le chiedo come si chiama? Non lo so. La sua città di nascita. Wie heißt meine Stadt, wo ich geboren bin? Traduci? No, letteralmente devi ritradurre A Reggio benissimo. Calabria. Ma ragazzi, dai, basta, no, dai. Franco Sì, grazie. È stato uno scherzetto, Era via. tutto uno È stato un scherzo. gioco. Cioè, vengo da Monaco di Baviera, sì, però sono italianissimo. Sei italianissimo. Di dove? Di dove, Sì, Franco? sono di Crotone e c'eri quasi vicino comunque. Hai visto? Reggio Mi Calabria. sembrava di Sono esattamente ricordare. di Casabona, però nato a Casabona poi. E Casabona, conosco. Ma come questo si sta a paese. Monaco in questo periodo? So che sembra strano dire in Italia, ma io sto benissimo. Ecco, sto da no, ma Dio. non avevamo dubbi, caro. Sto da Dio, sto Dio. Sì. Che ci fai ascoltare stasera? Eravamo programmati a dirlo in tedesco pure. Liebe ist. Amarti è. Amarti. Vai. Eh. Franco Rizzo! Sei il mio mare, un nuovo mondo da esplorare. Sei la mia casa, il luogo in cui voglio tornare. Sei la mia favola, la principessa da salvare. Io il tuo principe, sempre pronto per lottare e vincere. Amarti è per me toccare il cielo con le mani e credere nell'aria che respiro, la gioia di un sorriso e svegliarsi accanto a te e vivere. Sei il mio fuoco, passione che mi fa bruciare. Sei la mia luce, nell'anima mi fai guardare. Sei la mia musica, nuove canzoni da inventare.
questo palcoscenico, non smetterò mai di cantare per te, per noi. Amarti è per me toccare il cielo con le mani e credere è l'aria che respiro, la gioia di un sorriso e svegliarmi accanto a te. Sentirti su di me, vivere. Io non smetterò di amarti, ho giurato di capirti e continuerò a lottare nella vita per amare te. Svegliarmi accanto a te e vivere. Bravo Franco, bravo, vero? È bello Bravissimo. perché questa canzone cresce piano piano, no? Sì, scoppia verso la fine diciamo e ti prende. Sì, è un po' il mio metodo di comporre. È molto carina, è molto Partire piano intelligente piano come per poi esplodere. Grazie a Mille Voci sempre per ospitarmi. complimenti. Ciao Grazie. Franco! Bene. Caro Gianni Nazzaro, E mo? mo c'ho una presentazione seria da fare, Sì. occhialetti non sono da vista, sono da bellezza. Sono da bellezza, sì. Guarda, questo è un brano romantico, Brano ti romantico. sembrerà strano, è un brano romantico di qualche anno fa, inserito nel CD Morale della Favola, ultimamente riproposto da molti gruppi in voga italiani. Una versione romantica impegnata del nostro Gianni Drudi con una canzone bellissima, tu l'avrai già sentita, Ti amo da morire, Gianni Drudi. Ti amo da morire. Prego Gianni, Prego. il microfono è tuo. Grazie. Per tutti gli innamorati. E tu sei innamorato? Qualche volta. Ah. Gianni Drudi! A volte penso a quanto sei diventata importante per me. In così poco tempo ti vorrei sempre accanto. A volte penso che mi manca persino il respiro della tua bocca, le tue mani fredde, la tua allegria. Sono felice di averti incontrata, sono felice di averti trovata e mi addormento chiudendo i miei occhi, poi volo da te. Ti amo da morire, mi si spezza il cuore, in questo letto di ghiaccio vorrei un tuo abbraccio per scaldarmi un po'. Ti amo da morire, scende giù la neve, in questo caldo Natale vengo a prenderti amore e ti porto con me. A volte penso che vorrei incontrarti davvero in un altro mondo,
paure, in libertà. A volte penso, sei la donna più dolce e speciale di questa terra. Non voglio perderti adesso che ti ho, ma te ne vai con il pianto sul viso, ma te ne vai con il cuore diviso, e mi addormento chiudendo i miei occhi, poi volo da te. Ti amo da morire, mi si spezza il cuore, in questo letto di ghiaccio vorrei un tuo abbraccio per scaldarmi un po'. Ti amo da morire, scende giù la neve, in questo caldo Natale vengo a prenderti amore e ti porto con me. Ti amo da morire, scende giù la neve, in questo caldo Natale vengo a prenderti amore e ti porto con me. Devo dire che guarda, sei veramente incredibile, Gianni. Grazie. Wow, ci fai Mi sono passi commosso. dall'allegria. Allora, è sorprendente questo ragazzo. E poi ci sono delle sorprese che io non Ancora? posso, non in questa puntata. Ah, Ma vi toccherà nelle prossime puntate il Bene, Gianni Drudi. bene, Adesso bene. è arrivato il momento della sorpresa di questa puntata. eccola qua. Che dici? Apriamolo, dai, Faccio apriamolo. io? Contributo video mi sembra. Allora, a Apriamola. presentare questo artista non saremo noi tre, No. ma sarà un contributo video importante. Vai regia. Di conoscere Franco in una casa discografica, allora si chiamava CBS, poi col tempo è diventata Sony Music, e grazie a una conoscenza di un amico comune che era allora il direttore artistico, Claudio Buia. Lui mi chiamò per la produzione di un disco di Franco, e quindi ci conoscemmo da loro in ufficio, e da lì nacque la prima fondamenta di un brano che per Franco credo sia stato molto importante, e Quel giorno non mi perderai più. È una canzone che ha portato una buona fortuna, io credo, a Franco. L'inquietudine è una scia dove nuoti sempre tu, la corrente è troppo forte e tu non ti fermi più, la tua rotta hai scelto già verso l'idiosincrasia, per le cose più normali, anche per me, se tu seguissi la teoria della regolarità, ti raggiungerei attraverso tutte le difficoltà, e se poi istintivamente ritrovassi l'armonia, ne guadagnerebbe il mondo, non solo noi. Ma dimmi dove sei, così ogni tanto mi oriento, e dimmi come mai da me ti stai nascondendo la tua fragilità, la scopro e poi la difendo, e quel giorno non mi perderai più, e dimmi sì o no, se è vero che ti appartengo, se stare insieme a me ancora un suo fondamento. Ma
ora che noi siamo qui, trova un posto all'allegria, chiudi tutte le finestre per non farla andare via. Perdoniamoci le volte che non siamo stati noi, quando c'erano le lotte dei tuoi sogni contro i miei. Ma dimmi dove sei, così ogni tanto mi oriento. Se non ti incontrerò, ti cercherò tutto il tempo. Se mi sorriderai, ritroverò l'entusiasmo. E quel giorno non mi perderai più. Se solo lo vorrai, sarà di nuovo stupendo. E quel giorno non mi perderai più. E quel giorno non ti perderò. Bello, bello, bellissimo. Anch'io voglio baciarmelo, Franco, Bellissimo questo Anch'io voglio abbracciarlo. Tutti vogliamo abbracciare, tutti vogliamo abbracciare a Franco. Ma tu in quale trasmissione vedi 3 conduttori in una volta sola? Beh, da quando non conducono più i ricchi e poveri. Però, bravo, devo dire bravo. Senti, ma questa volta niente, Franco, non ti hanno fatto niente questa volta? No, stavolta tutto normale. tutto normale. Perché ti ricordi quella volta che ti fecero... Questo mi ha fatto uno scherzo una volta, mi raggiunse, ci demmo un appuntamento durante un concerto che lui aveva in un posto, io in un altro, e ci siamo incontrati poi nel ristorante dove si sarebbe cenato insieme. Aspettavamo Franco, arriva questo Franco qua con un occhio nero, tutto con una faccia così, mi hanno menato per strada, madonna, si era messo con un sughero, un tappo di bottiglia, annerito, poi si era fatto questo nero qua e faceva finta. Siamo ragazzi. Ma siamo dei ragazzi. Allora, fortissimissimo è il doppio album di Franco Fasano. No, era una promessa che... Bravo Franco! È una promessa che avevo fatto a Gianni Turco, perché l'anno scorso mi aveva anche invitato, ma stavo completando questo lavoro, che è un lavoro piuttosto lungo e importante, un doppio CD che racconta un po' trasversalmente la mia storia fino a questo punto, così leggi anche i titoli, ce ne sono tantissimi. Ci sono i brani Gianni mi ha detto, ma perché non vieni a raccontarla qui nella nostra trasmissione? Poi il piacere di incontrarvi, poi noi che ci conosciamo veramente da tantissimo. Da tanti anni. Quindi ci saranno altre puntate dove io verrò a raccontare un po' di cose, ma la cosa bella è che hanno suonato oltre 320 musicisti e hanno arrangiato questi brani, grandi arrangiatori che hanno anche fatto parte della storia di Gianni, della storia per esempio uno è Pinuccio Pirazzoli. Grande Pinuccio. Abbiamo visto prima, l'ho letto sull'interno, il libretto interno che abbiamo visto prima Mario Natale che all'epoca arrangiò E quel giorno non mi perderei più, invece quel giorno non mi perderei più, che vi ho fatto ascoltare adesso, è stata realizzata da Massimo Varini, perché qual è stata l'unica condizione? Li ho invitati tutti, ma una condizione, che non potessero più riarrangiare il brano fatto in passato. Quindi se lo sono cambiati. È chiaro. E allora Pinuccio Pirazzoli, per esempio, ha scelto di fare una canzone che proprio nell'89, come questa che ho cantato adesso, ebbe molta fortuna. Allora, titolo come Mi manchi, un grande successo di Leali, no? Io amo, anche questo, e poi Ti lascerò. Che ha vinto la mitica edizione Leali Oxa. Loro poi hanno litigato perché chi vinceva
oltre a vincere Sanremo Così, vinceva anche un cavallo, perché c'era il Totip, sì. che era lo sponsor così. E insomma si vede che ha fatto prima la Oxa a salire sul cavallo. No, non è possibile, davvero? Ma litigarono veramente? Ma non si sa, non si sa. È salito su. E d'altronde il cavallo non è che lo potevi dividere, in questo caso. A cavallo. A cavallo. Secondo me si potevano trovare pure una notte la testa del cavallo nel dralletto. È andata bene. Allora, Comunque, quindi la canzone che canterei adesso. Ecco, siccome avremo modo di poi di incontrarci in altre puntate, questa canzone ha un arrangiamento molto particolare, perché Pinuccio, che come ben sapete era un ex componente dei Ragazzi della Via Gluck, di Adriano Celentano, diede a questo brano già ai tempi forse un fascino un po' più rock. E poi una cosa che io ci tengo molto a dire è che tutte queste canzoni che tu hai citato e che grazie al cielo sono diventate dei successi attraverso la voce di grandi voci della storia della musica italiana. Regalami un sorriso di Drupi. Sì, certo, però voglio dire, io non le ho scritte apposta per. Cioè sono canzoni che tu al avevi tempo scritto per te. Io avevo scritto certo. Allora forse io ero un po' piccolino per queste canzoni e grazie al lavoro di direttori artistici come abbiamo prima sentito Claudio Buia, ma anche Mario Speroni, Scussi, soprattutto Antonio Marrapodi che era il mio editore. Marrapodi. Queste canzoni sono rimaste nel cassetto, ma in questo disco sono tornate fuori esattamente come io le avevo scritte, per esempio sia Quel giorno non mi perderei più che Le ultime tre cose, perché il titolo originale di Ti infatti lascerò, l'ho letto prima e Le ultime tre cose l'ho scritta insieme a Fabrizio Berlincioni, ma è troppo lunga da raccontare. Adesso come è nata questa canzone? La prossima puntata. Ve la racconterò. Dai, D'accordo, allora, d'accordo. ti lascerò dalla voce dell'autore. Che Dai, bello, Franco. dai, Franco Sentite Fasano. che introduzione si è inventato Pinuccio. Franco Fasano! Ti lascerò andare, io che non ho avuto mai il privilegio di poterti trattenere. Così potrai viaggiare in quei sogni che si fanno quando si vive intensamente la tua età. Ti lascerò provare a dipingere i tuoi giorni con i colori accesi dei tuoi anni. Ti aiuterò a sconfiggere i dolori che verranno, perché saranno anche più grandi degli amori che ti avranno. E lascerò ai tuoi occhi tutta una vita da guardare, ma è la tua vita e non trattarla male. Ti lascerò crescere, ti lascerò scegliere, ti lascerò anche sbagliare. Ti lascerò, ti lascerò decidere per chi sarà al tuo fianco, piuttosto che permettere di dirmi che sei stanca. Lo faccio perché in te ho amato tutto il tuo coraggio e quella forza di cambiare per poi ricominciare. Ma quando avrai davanti agli occhi altri due occhi da guardare, il mio silenzio lo sentirai gridare.
di me ti lascerò le ultime 3 cose. Queste parole, un bene immenso ed il mio nome. Puoi sceglierne una sola, o se tu vuoi nessuna, ma almeno non dimenticarmi. Ed il mio orgoglio lo sentirai gridare. Ti lascerò crescere, ti lascerò scegliere, ti lascerò, no, ti lascerò. Ti lascerò vivere, ti lascerò ridere, ti lascerò, no, ti lascerò. Ma non ti lascerò Bello. Fantastico. Anche quei frammenti inediti di testo che ecco. Erano le parole che non sono stupendi, state stupendi. inserite allora. Ma io devo dire una cosa che mi renderà forse un po' impopolare, però lo dico, no, c'è qualcosa in terra. No, volevo- Allora, Intanto allora, io la cosa preparo la impopolare- scena ecco, per tu il fai- prossimo Allora, artista. senza nulla togliere all'interpretazione di Fausto e di Anna, grandiosi. Grazie a loro, insomma. L'unica cosa, la differenza, bellissima, niente da dire. Tu questa sera mi hai fatto venire una pelle Lei d'oca. me l'ha detto prima, lei dice, è chiaro che Cioè, la preferisco ma- cantata da sì, Franco ma non per altro, perché si è sente una la sua tua anima, creatura. si sente la tua no? anima. Ma io penso che ci sono tante canzoni, adesso Certo. mi viene voglia proprio di dire una cosa, adesso e mi piace ricordarlo anche perché qualche anno fa, anzi 1 anno e mezzo fa, ci ha lasciato un autore che è veramente stato anche un mio maestro da lontano quando ero ragazzino, che è Giancarlo Bigazzi. Oh, che grande ha Giancarlo. scritto tante canzoni per la CGD, per Certo. Gianni. Io cantavo le tue canzoni, ho imparato a scrivere le canzoni, capito? Da Bigazzi. Ecco, volevo dire, c'è una canzone che dimostra che le canzoni non hanno età. Assolutamente. Anche quando per motivi proprio di sopravvivenza uno non ce la fa più, le tue canzoni che hai nel cassetto, se sono messe in bocca alla persona giusta, riescono comunque ad arrivare alla Avere gente. una luce nuova. E c'è una canzone meravigliosa che si chiama Un'apertura d'ali, che da qualche mese Renato Zero sta portando Sì. nei suoi concerti. Ecco, quella è una canzone che per esempio è rimasta nel cassetto tanti anni, Certo. come anche altre canzoni di Bruno Lausi, ma magari avremo modo di parlare in altre puntate. Certo, come no, volentieri. E comunque il piglio che ha l'autore quando propone una canzone è un piglio per il quale si innamorano gli interpreti. Bravo, e quindi esatto, è quello che poi giusto. dopo diventa. Poi dopo tu sai anche Giusto. benissimo quanto sia importante l'interprete giusto per la canzone giusta. Certo. Assolutamente sì. È un Quindi matrimonio. io sono comunque molto contento nel caso di Ti lascerò, ma anche nel caso di Io amo, che comunque queste canzoni siano entrate nel cuore della gente, non attraverso la mia voce, però adesso questo disco l'ho fatto anche un po' perché era arrivato il tempo. Scusa, a un certo momento diamo merito al merito, Esatto, no? sì, sì. Franco, ti aspettiamo presto. Alla prossima Ci vediamo alla puntata. prossima. Ciao, ciao. Ciao, Franco. Ciao Franco, grazie. grazie. E da una sorpresa a un'altra. Adesso Bello, arriva un bellissimo. gruppo storico degli anni 70. Da. Diciamo solo il nome. Ah, lo dobbiamo dire? Sì, Pensavo nome fosse sì, una certo. Aspetta che prendiamo il microfono. I Romance. Romance.
Romance, sempre fortissimi questi ragazzi qua, Che cosa Eccoci ci raccontate di bello? Beh, l'estate va bene, le serate si fanno, andiamo in Bene, giro. nonostante Milano, il periodaccio. Reggio Calabria. E i pomeriggi? Pomeriggi no, pomeriggi Pomeriggi al e mare, sera. al mare o a riposare. I tè danzanti, te lo ricordi? I tè danzanti, come no, figurati. I tè danzanti, raccontami, perché io sono un pochino leggermente più... Dimmi. No, questi erano i primi tempi quando noi facciamo night ancora, no? I Naitaroli eravamo. Naitaroli eravamo. Ma che ne sai? Ma che ne sai? Ma che ne sai se non hai fatto il piano bar? Peppino di Capri. E si facevano i tè danzanti? Sì, i tè danzanti era la domenica pomeriggio. Gli studenti, cose, capito? Ma pensa. E la sera invece i Naitaroli erano. I Naitaroli. Scusa, tu il pomeriggio non hai mai cantato? No, ti dirò, sì, in qualche evento, sì, ma magari alle terme, capito? ecco, Sì, alle terme, no. sì. Però non si chiamano tè danzanti. Mattinè si chiamava. Mattinè. Si è scatenato un inferno questo. Ascoltate, so che avete un brano nuovo da proporre a Mille Voci. Sì, un brano nuovo appena nato. Ragazzi soli. Sì, ragazzi soli, abbiamo pensato di fare questo brano dedicandolo ai ragazzi di oggi che stanno vivendo un presente difficile e chissà un futuro forse ancora più difficile. Dare un po' di luce quindi a questo futuro. Sì, per quello che si Quello può, che è possibile. se non altro una speranza, Certo. e siamo noi che siamo adulti a cercare di dargliela, insomma, Certo. questa. Un pensiero. Pensiero, certo. Se no, chissà, magari un domani ci incolperanno a noi che siamo la causa. Già lo fanno. Ma noi non siamo però, la causa. però, no, però non incolpano chi fa musica, incolpano altri, non chi fa musica. Con Ragazzi soli, Romance. I Romance. Ragazzi contro il vento, delusi e senza i sogni dell'età. Ragazzi soli e persi nel loro futuro. Ragazzi nei guai, ragazzi dal cuore grande che spalano fango e danno speranze a chi non ce la fa più. Ragazzi soli come le vele senza il vento in alto mare. Ragazzi messi al muro dall'indifferenza. Ragazzi uniti da Facebook, a volte impulsivi, col viso senza più sorrisi, con un profilo virtuale. Così va via la realtà. Ragazzi soli in cerca di un'anima, stanno arrivando in fondo ad un vicolo. Dobbiamo fare come i vecchi hanno fatto per noi, guardarci dentro, cambiare strada in fretta e poi andare avanti a testa alta insieme a loro. Ragazzi laureati fuori dall'Italia, apprezzati, e come non capirli se sono indignati. Ragazzi parcheggiati nel buio da troppe promesse mancate, stretti nello stesso disagio a inseguire qua e là la fortuna. Ragazzi
sempre in disparte, inascoltati ma decisi, che danno il fuoco alle idee, così la notte va via, va via. Ragazzi soli in mezzo ad un vicolo, bisogna fare presto perché ora tocca a noi, se non vogliamo che ci venga poi detto così. Cari signori, la colpa ce l'avete voi, la colpa ce l'avete voi, certo signori, la colpa ce l'avete voi. Grazie. È bella, È proprio bella questa canzone. Bravi ragazzi. Grazie. Ciao. A presto. Ciao. Ciao ragazzi. Ed è la volta di un carissimo amico. Anche lui fa parte di quei grandi artisti degli anni 70, certo. 80. Bella musica, poi proviene da quel periodo. Tante canzoni ha scritto. Certo. Umberto Napolitano. Vieni Umberto. Sapevo che veniva Umberto. Adesso che no, la verità Umberto, Bravo. perché lui, sai cosa ha fatto? È andato al bar a mangiarsi un panino. Sì, ma una cosa minima. Come Umberti, facciamo vedere al pubblico che noi ci vogliamo bene Eccolo. da una vita. Ci conosciamo da una vita. Io ho pure cantato una canzone sua tempo fa che oggi ho deciso di rimettere in repertorio per i live. Moi je t'aime si chiama, che è di un carino incredibile. Sì. Poi è molto importante perché io sono qui, no? Perché io 21 anni fa, 22, ho smesso. Ti ho colpito in una parte alta. Non ti preoccupare. Ho smesso e ho deciso, perché faccio altre cose, di rientrare l'anno scorso, sai, dove? Qua. Vedi? Bravo, L'anno scorso ho presentato un pezzo nuovo, Volerò, e poi qualcosa di mio vecchio. E anche stavolta però un pezzo, visto, mi avete messo giusto nel posto giusto. Dopo i Romance che hanno cantato sui ragazzi, anch'io, adesso sta uscendo un altro in questi giorni, si chiama Non permettere più e prende proprio la situazione di questi ragazzi che c'è qualcosa che non quadra, li sfruttano, li drogano, li mandano a morire sulle strade e soprattutto non fanno mai immaginare che ci siano delle porte aperte. Bisogna riflettere. Non danno mai la speranza. Non danno la speranza. Delle motivazioni. E allora io sto preparando un album che uscirà l'anno prossimo, dove c'è il meglio, verrò ancora qua. Bene. E io mi canto addosso, passo dalle cose romantiche a quelle violente. Cioè, non ho problemi, non ho schemi. Mi piace cantare, specialmente dopo che siete stati zitti tanto tempo. E a noi piace ascoltarti. E allora, e non permettere più. Umberto Napolitano. C'è qualcosa che non quadra, c'è una strana situazione, tra drogati alcolizzati, più bastardi che imbranati, troppe lacrime versate,
ti hanno dato a quella festa. C'è qualcuno che ci marcia in questa strana situazione, c'è bisogno di una sosta e di un'attenta riflessione. Troppe lacrime versate sulle spalle di un amico, ma il ragazzo che è volato qualcun altro l'ha aiutato. È una corsa disperata, siamo soli e circondati, ma che stronza questa vita che ci scappa fra le dita. Siamo stanchi di stranezze, c'è bisogno di certezze, mai nessuno che ci avverta di una porta ancora aperta. Signore, ti prego, aiutaci almeno tu e non permettere più che tanti giovani a primavera non arrivino fino a sera. Signore, ti prego, puoi farlo soltanto tu e non permettere più che il cibo sia l'indifferenza e con un'anima senza essenza non permettere più. Oh no, e non permettere più. Oh no, non permettere più. C'è qualcosa che non parla, è una strana situazione. C'è qualcosa che non parla, è una strana situazione. C'è qualcosa che non parla, è una strana situazione. E non permettere più. Ma che bravo Umberto! Grande, veramente. Grazie. Bravo Umberto! Mi sembravi un ragazzo di 15 anni. Stavamo dicendo dietro la L'energia che ha. Grande. Hai dato un'interpretazione a questo brano che neanche un ventenne fa. Ma solo Prendi fiato! Riprenditi. 66. 66. Ma chi se ne fate? Umberto Napolitano! Bravissimo! Scusate, ma l'ambulanza è pronta? Smetti! Sta arrivando! Bellissimo, Ma guarda che è bellissimo. stato grandioso Umberto, Bellissima bravissimo! canzone. Ragazzi, siamo quasi alla fine, ma prima di No. finire, prima di finire c'è un gruppo storico. Difatti. Arrivano dalla campagna. Aspettate che preparo Mille di successi incredibili. Stiamo parlando di? Aspetta, lo voglio dire io. Sì. Perché sono amici prepara miei. l'asta, prepara l'asta. Sono amici miei. Si fanno dei... Sì, però vuol dire lei Vai. messo macchina. Siamo troppi Ma dopo a lo parlare. No, però no, li presento io, perché No. sono tutti maschietti. Vai. Va bene. E io sono l'unica donna qui in mezzo. Ti lascio, quindi ti lascio. State dai. qui. No, sto qui, non ti lascio. Direttamente da Napoli ho il piacere di presentarvi Tu esci. il giardino dei semplici. E voilà! Del tuo viso che piangeva, chissà quando, chissà dove. Mi innamorai dei tuoi occhi fra lo zucchero filato, come un fisso quando tutto era finito. Mi innamorai, come bella montagna stanotte, bella così, non l'ho vista mai, non ne mi pare rassegnata e stanca,
stanotte dove stai? Voglia te, che sto più di quando nata moda ha lasciato in un cassetto tra gli spartiti il suo concetto, antico e un po' ingiallito dal tempo che un giorno creò in silenzio per lei. Ha lasciato tutti i dischi, le foto in compagnia di artisti, la sciarpa bianca presa a Parigi e tanti ricordi comprati quando era in tournée. L'estate ancora sa di miele, anche se io senza te sto male con me. C'è un'altra e potrei far l'amore, ma non è miele. L'estate ancora sa di miele, anche se io senza te sto male con me. C'è un'altra e potrei far l'amore, ma non è miele. Grandi, i miei giardini. L'estate ora sa di miele, anche se già senza te sto male con te. C'è un'altra amore, l'amore, ma non è adesso mettiamo i punti sulle i. Noi abbiamo cantato la vostra canzone Miele. Voi adesso cantate senza sbagliare una parola la sigla! Tutti quanti! Anche i Roman, mille noci. Venite, Mille venite. noci. Ma e poi c'è, aspetta, Gianni Turco, c'è una, ragazzi, c'è una coreografia. C'è il balletto, che è una cosa importante, a un certo momento vedrete me fare così e lo dovete fare anche voi. Amo! Dai, qui vicino a me. Amici di Villa Voci, ci rivediamo alla prossima puntata. Ringraziamo il Satiricon che ci ospita di Aprilia. Un ringraziamento al nostro regista Gianni Turco. Evviva, alla prossima puntata. Alla prossima, ciao. Io canto perché sento dentro il cuore mille voci, mille voci. Io canto perché sono innamorato, tu mi piaci, tu mi piaci. Io canto fin da quando ero bambino e questa sera statemi vicino. Oh, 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 oh. Mille voci, mille voci. Oh, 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 oh. Mille voci, mille voci. Sento i brividi addosso e tu hai una voce che spacca di più. Sento il tuo respiro vicino, mi prende il pensiero più vero. Sento un grande calore se tu canti proprio l'amore. Su, più brillante dell'oro ci vuole un bel coro che canti con noi. Oh, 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 oh,
puntata, ciao!